Oltre a discutere del magistrale evento finale di Splatoon 3, la maggior parte del video di questa settimana sarà dedicato a un'analisi approfondita dell'ultimo trailer di Mario e Luigi Fraternauti alla carica, ma non mancheranno altre notizie come aggiornamenti sul Deltarune e gli ultimi rumor sul successore di Nintendo Switch. Prima di continuare potete supportare la serie con i fratelli mi piace. Novità importanti sui nuovi capitoli di Deltarune. Il secondo capitolo risale a settembre del 2021, ben 3 anni fa, e da allora nessuna notizia fino ad oggi. Il creatore Toby Fox ha infatti comunicato che la fase di sviluppo è completata e non rimane che attendere le ultime fasi di testing e localizzazione, il che significa che se non quest'anno, per il 2025 dovrebbero essere rilasciati. La grande N ha presentato giovedì 3 nuovi bundle per la sua console ibrida. Tra le novità troviamo l'edizione standard con Nintendo Switch Sports e 2 varianti light di Animal Crossing in diverse colorazioni. Riprendendo le indiscrezioni emerse la settimana scorsa che prevedevano 5 nuovi bundle in arrivo questo mese ed essendo già stata confermata la versione OLED con Super Mario Wonder, resta da svelare il titolo del gioco associato al quinto e ultimo bundle relativo sempre al modello OLED. L'ultimo trailer di Mario e Luigi Fraternauti alla carica non solo ha confermato la nuova denominazione del mondo di gioco, passando dall'inglese Concordia all'italiano Elettria, ma ha anche rivelato importanti dettagli sul sistema di combattimento. Analizzando approfonditamente il video si possono mettere in evidenza elementi inediti presenti in specifici frame. In particolare all'inizio del trailer, subito dopo l'attacco dei fratelli con il martello, si possono notare le diciture monetizzatore ed esplosione. Probabilmente la prima indicherà la possibilità di ottenere un maggior numero di monete al momento dell'eliminazione di un nemico, mentre la seconda suggerisce che parte dei danni inflitti possano colpire anche i nemici nelle vicinanze. Tuttavia, al di là delle interpretazioni individuali, è evidente che il gioco sta evolvendo nel suo sistema di combattimento con un incremento della componente strategica e ruolistica. In merito al funzionamento di queste meccaniche bonus si possono ipotizzare 2 modalità di implementazione. La prima prevede che ogni attacco dei fratelli possiede un bonus intrinseco specifico e che quindi si attivino in automatico, mentre la seconda può prevedere un meccanismo simile alle spille di viaggio al centro di Bowser che una volta utilizzate consente di applicare il bonus al successivo attacco. Quest'ultimo è lo scenario più probabile perché in un'altra circostanza si evidenzia la locuzione sorpresa di ferro che da quanto osservato dovrebbe attivarsi al momento della sconfitta di un nemico infliggendo danni a tutti gli avversari rimanenti con delle palle acuminate che piovono dall'alto. Sembra quindi che il giocatore una volta soddisfatte condizioni ignote possa attivare deliberatamente questi bonus che valgono per il prossimo attacco. Viene poi rivelato il nome del Thunder Dynamo in italiano che si chiamerà Tuono Dinamico, ancora peggio della traduzione di Brothership. Il trailer si chiude infine mostrando le conseguenze dell'attacco con il martello quando si falliscono i Quick Time Events. Come di consueto il nemico subirà comunque un danno seppur minimo, tuttavia l'elemento che suscita maggiore interesse è ciò che accade a Luigi. Egli verrà infatti colpito dalla testa del martello che lo stordirà, ma non è chiaro se quanto visto sia solo un'animazione puramente estetica o se davvero subirà il malus di stordimento al successivo turno. Un'idea del genere costituirebbe un'innovativa evoluzione del gameplay, richiedendo di ponderare le azioni durante il combattimento con un'attenta considerazione di rischi e benefici. A mio parere sarebbe un ottimo modo per disincentivare l'approccio avventato e al contempo valorizzare il tempismo. Dopo l'epica conclusione della settimana scorsa con un evento spettacolare ed emozionante in cui tutto è stato curato nel minimo dettaglio, Nintendo ha confermato che non arriveranno più grandi aggiornamenti per Splatoon 3. Tecnicamente, dopo 2 anni dal suo lancio, il supporto al gioco è ufficialmente terminato, anche se ciò non significa che verrà abbandonato. Attualmente si stanno anche diffondendo indiscrezioni riguardo a un possibile sviluppo di Splatoon 4, noto con il nome in codice Spiral, ma si tratta di mere speculazioni. Per adesso l'unica cosa certa, come ufficialmente confermato da Nintendo stessa, è che continueranno a essere rilasciati aggiornamenti minori e che si terranno eventi come Splatoween, Frosty Fest, Spring Fest e Summer Nights. Per coloro che invece non hanno avuto l'opportunità di partecipare a quello straordinario festival, sarà possibile attraverso gli appositi amiibo rivivere quell'entusiasmante esperienza. Infine sono stati pubblicati 2 fantastici trailer sul canale ufficiale di Nintendo, di cui uno ripropone la canzone di chiusura Three Wish e l'altro ripercorre tutti gli eventi di Splatoon 3 dal lancio fino all'ultimo Grand Festival. Where am I? What is this?
Nel corso della settimana è emersa una nuova indiscrezione riguardo Switch 2 che indicherebbe come il nuovo modello presenterebbe forme e dimensioni analoghe a quella attuale. Diversi giorni sono passati ed ancora nessuna conferma o smentita al riguardo. E mentre il pubblico attende con grande entusiasmo la presentazione ufficiale della nuova console e sulla casa di Kyoto sembrano gravare pesantissime responsabilità sul successo di Switch 2, Nintendo si sta divertendo con le sue consuete denunce per violazioni di copyright. E l'ultima vittima è stata Palworld, il famosissimo gioco caratterizzato dalla presenza di creature da utilizzare in battaglia che richiamano i mostriciattoli della serie Pokémon. Per non perdervi le ultime novità sull'universo Nintendo potete seguirmi su tutti i miei social di cui trovate i link in descrizione. Vi ricordo che la prossima settimana sarà molto intensa, il 24 ci sarà il Level 5 Vision e il 26 la demo del Professor Layton nel nuovo mondo a vapore. Per l'occasione pubblicherò un mega video sulla serie nei prossimi giorni e ad ottobre sarà il turno di una retrospettiva sulla situazione di Level 5 al momento e la portata del prossimo Layton. In attesa di questi contenuti, in sovrimpressione potete vedere i miei ultimi video. Ciao e buon gaming a tutti!